Punti, Roby! Roby, sinistra ai ticci! Punti, Roby! Voglio vedere, sinistra ai ticci! Roby, punti! Roby, punti! Roby, punti! Roby, punti! Roby... Roby! Roby! Grazie. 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 Tip. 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 Tip, Walid. Walid. Tip, tip, tip. 2-2. Oie. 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 Di nuovo come prima, Walid. 1-2-3. Ma dai, come? Ma richiami il nostro, ma dai! Ah, ecco, ninja! Ma vede? Mi sparturo così, non è proprio una carca, dai! E poi le sberre gliele faccio dare!